Risốc Un'altra luce? No, però non arrivo solo Non devo fare un cazzo Non devo essere segnata Ma ora stasera la taglia è un cazzo E dai un controllo a tutto come cazzo La posata del pane con un segno cazzo Poi possiamo farne anche per il ristorante, è vero di sedano, no? Riuscite a darmi i carabinieri? Giovanni, ma un corso più bella! Vieni, ti dici che prenderò adesso qualche coglione! Poi te puoi scusare oggi! C'è un Rolex con un frattomaccio? Ah, appunto! Sono pronti i bacheri! Faffanculo, eh? I bacheri! Fai! Iscriviti al canale! Grazie per la visione!